Ragazzi, nuovo video con Play. Ti ricordate lo scooter rubato? Bici rubata. Bici rubata, finché non cadiamo siamo a posto. Notate? Oh figa. No, immagino. Ci siamo un po' sbilanciati ragazze. Ciao! Vai Play pedala, perché se perdi velocità. Sono Cazzi Amari! Oh! No, ma Play non andare in salita, gira a destra, gira a destra. Urkudi. Questo qua, aspetta, per me è questo buono. Fammelo vedere. Mi sa che hai preso. Vai, vai, vai! Dio, che ropa e dala che sto cadendo. Andiamo, andiamo. Ciao! Qualcuno ha perso una bici? Massimo, ragazzi! Lei sto passando giù. Che incastrata, mancino. Che passaggio, cazzo! Si, si sono caduti fuori dal melone. Vai, facci la foto. Eh, ma sto facendo già un video. Andiamo, andiamo. Attaccati dietro, vai. Dai, dai, proviamo. Vai, vai, spingi. Ciao! Che gestione. Ma non so neanche di chi è sta bici. Eh, è vero, fai niente. Vai. Io e partiti. Sei un grande. Che bello! Oh, cazzo, qua mi sa che cadiamo. Che sia, anche a me mi sa. Io, io, sicuramente. Ma tu sei attaccato a noi. Eh sì, se no. Sono grande. Per forza! Ha caduto il passato. Sei un gran pedale! Ma come è rugga? Ma tu stai trascinando tre persone, ragazzi. Guardate il lungo lago di Lecco che figata. C'è. Va bene, ragazzi. Ciao a destra. Ciao, bello. Buona serata, eh. Figa play, ma non pensavo che avevi questa resistenza. Porco di... Aiuto! Sì, ragazzi. Non ce la faccio più perché non sto pedalando. Vai, torniamo al campo base che è meglio, eh. Anche stasera. Ahia, porco di... Serata tranquilla. Buonasera, ragazzi. Uh!